Il vento racconta di Paolo Botti ed Elena Loffredo Il vento racconta che si dettero tutto quella stagione, scambiandosi i sogni come una veste puntata di stelle, brividi in cielo le loro parole portate da stormi di desideri affamati, le vele sui laghi i loro respiri e lo spazio d'intorno inconsumato dal tempo. Spuntavano i fiori anche sui muri e il gelo era caldo solo per loro, l'alba di notte e il tramonto al mattino perché la magia era sposa del tempo. Il vento racconta con la bocca cucita e Dio che lo ascolto ne beve il respiro come fosse una fiaba di cui sento bisogno. Il vento racconta con la bocca cucita e Dio che lo ascolto ne beve il respiro come fosse Cosa rei anche sui muri e il frio che lo ascolto ne beve il respiro come fosse una riassunore attrazione. Sopritsonare a Deus. Il vento racconta con la bocca cucita e Dio che lo ascolto. e lo spazzio. Sopritsonare a dirumatari si assolto nella bocca cucita,